Terza vittoria consecutiva per la Nocerina, che sbanca con un clamoroso 7-0 il comunale Supergali Ciampino e resta in scia del Bisceglie vittorioso per 2-1 sul campo dell'Herculaneum. Gara senza storia, decisa da una rete di Fella nella seconda metà del primo tempo, da una doppietta di Capitan Cacace, dal solito timbro di Siclari e dai lampi di Valente e degli Ulisse Alvino. La prima azione degna di nota porta la firma del fresco ex Molosso Ramcischi, che dopo 5 minuti di gioco lascia partire una conclusione dai 30 metri bloccata senza grosse difficoltà da Sommariva. Al 32esimo gli ospiti vanno vicini al vantaggio. Pallone in verticale di Fella per Valente, che mette al centro per Siclari, il cui tiro termina alto. Un minuto più tardi ci prova Carnevali, con la conclusione dalla distanza che impegna Sommariva, bravo comunque a sventare la minaccia. Al 34esimo Alvino prova a sorprendere Peri con un calcio di punizione che si spegne di poco a lato. Tre minuti dopo gli ospiti passano in vantaggio. Splendida combinazione sul lato destro tra Siclari e Fella, che si libera al tiro e trafigge Peri. Quinto sigillo stagionale per il fantasista ex Melfi. È l'ultimo sussulto e la prima frazione. La ripresa inizia con gli stessi 22 protagonisti in campo. Dopo appena 7 minuti la Nocerina mette in ghiaccio la gara. Calcio di punizione dalla destra di Alvino per Cacace, che approfitta di una grossa confusione nell'area di rigore avversaria per impallinare i peli, con un tapin da posizione ravvicinata. Al 20esimo gli ospiti trovano anche la terza rete. Lancio illuminante per Siclari, che da posizione defilata lascia partire uno splendido tiro di destro che si infila alle spalle di Peri. 14esima gioia personale per l'attaccante siciliano. Al 27esimo la Nocerina cala addirittura il poker. Cacace si avventa su una sfera piovuta in area di rigore da un corner di Alvino e la spinge in rete, nonostante il tentativo di opposizione di un difensore avversario. Passano 5 minuti e Valente bagna nel migliore dei modi il suo debutto da titolare, con una deviazione piuttosto fortunosa su un tiro dalla distanza di Rinaldi. Al 36esimo timbra il cartellino anche il neoentrato De Julis, che approfitta di un preciso cross basso di Siclari per superare ancora una volta Peri. A 3 dalla fine c'è gloria anche per Alvino, che approfitta di un lancio di Siclari per battere ancora Peri, sfortunato ad incassare la settima rete di giornata propiziata da una deviazione di Cassetti. Il direttore di gara pone fine all'ostilità senza recupero, decretando la vittoria esterna più larga dell'ultracentenaria storia della Nocerina.